Lodi Pallone recuperato, prova a spingere Porcari, va con il destro Porcari Andujar, calcio d'angolo, eccolo la risposta del Novara Arriva al ventunesimo minuto Attenzione ancora Gomez contro Paci Gomez per Bergessio Calcio a Bergessio Uicani ci mette la mano, sarà calcio d'angolo Lanza fame, ha visto partire Bergessio In posizione regolare Bergessio Che mette giù in modo molto elegante Isolato Bergessio, uno contro uno Bergessio Va in profondità Paci, si muove Maggiorini La palla per Granocce Granocce, carica al destro, pallone largo Gemiti Rigoni Rigoni in uno contro uno Si accentra, prova la conclusione Andujar, in calcio d'angolo Grande giocata personale di Rigoni Va Pinardi Va a cercare la testa di Paci Paci prova a piazzare, devi azione Fuori gioco Fuori gioco Non vale La conclusione di Granocce Ma c'è calcio di rigore Fallo di mano Del vecchio Braccio Braccio del vecchio Parte Rigoni con il tastro Il nuovo rapareggio al quarto minuto Della ripresa E' la terza calistagione Per Marco Rigoni Secondo dal dischetto Va Lodi con il sinistro Un gol fantastico Francesco Lodi 2-1 Catania Va Pinardi La palla gira sul secondo palo Morimoto Il gol dell'ex Tagayuki Morimoto Ed è pareggio 2-2 Lanza fame Suove Gomez La palla per l'argentino Si gira subito Il papu Alejandro Gomez Nasconde il palone All'avversario Gomez Uicani Si oppone Mette rimesso laterale Gemiti Fa il movimento Alle spalle di Pinardi Il cross è buono Spiora soltanto Rigoni Morimoto Ancora una conclusione Giorgi Non trova la porta di Andujar Il lancio è buono Gomez è partito In posizione regolare In area Gomez Scarica al destro Gomez Uicani Il lancio è lungo per Geda In posizione regolare Geda Andujar si salva Geda 3-2 Ancora in gol Il Novara Geda Gol dell'ex Proprio come Morimoto Prima rete Con la maglia del Novara Allarga il gioco del vecchio Su Capuano Controlle Val cross Capuano Palla che arriva Al colpo di testa di Ledesma Gomez Gomez 3-3 Alejandro Gomez Che partita